Martedì 31 ottobre, buongiorno Sicilia da Michele Cucuzza. Oggi le ultime sul centro cardiologico pediatrico di Taormina, poi incontreremo il magistrato scrittore Andrea Apollonio e ancora il dramma dei giovanissimi che finiscono al pronto soccorso intossicati dalla droga. Ma prima di tutto oggi largo spazio all'attualità, anzitutto Lampedusa, dove ci sono al momento 626 migranti, dei quali 71 minori non accompagnati. Sono tutti rinchiusi all'hotspot di Lampedusa, dove sono arrivati nella tarda serata di ieri in 20, in particolare 4 erano donne e sono eritrei, sudanesi ed egiziani che erano stati soccorsi da una nave, la Trota Martezza. Su disposizione della prefettura di Agrigento comunque l'hotspot oggi si svuoterà perché saranno fatti 3 trasferimenti da Lampedusa. 152 lasceranno l'isola con il traghetto della mattina per Porto Empedocle. Poi nel pomeriggio 180 saranno spostati con un aereo e in serata gli ultimi 275 saranno imbarcati su una motonave che all'alba di domani poi arriverà a Porto Empedocle. Questa è la situazione al momento a Lampedusa. Veniamo al ponte di Ognissanti, scatta l'operazione decoro al cimitero di Catania, soprattutto dopo il nostro servizio denuncia ed è stata avviata infatti una pulizia straordinaria del cimitero di Via Acquicella e da oggi scatta anche il piano straordinario del Comune di Catania per fronteggiare le migliaia di persone che si recheranno in visita al caro estinto. Vediamo. La quiete dopo la tempesta ed in attesa di un'altra tempesta. Si avvicina la commemorazione dei defunti e dopo il caos domenicale comprensibile per chi ha anticipato la visita al caro estinto, per il cimitero di Catania si annunciano giorni di grande afflusso. All'interno del cimitero si lavora per la pulizia dei vialetti ed è stato rimosso lo pneumatico che avevamo segnalato in un nostro servizio e che aveva suscitato l'indignazione del sindaco Trantino, che durante la diretta su Telecolor aveva persino chiesto scusa ai catanesi. Qualcuno ne prende atto, però. Io ho visto che il sindaco ha chiesto scusa, ma cosa ce ne facciamo delle scuse del sindaco quando noi siamo ora per i morti senza luce, paghiamo regolarmente le bollette e siamo con le tombe al buio? Ora io è da stamattina che sono qua e ho pulito la tomba perché c'era tanta di quell'immondizia che è una cosa vergognosa. L'operazione decoro, tanto auspicata, è stata avviata con la contestuale messa in moto della complessa macchina organizzativa che prevede la pulizia straordinaria affidata alla multiservizi ed un piano per la viabilità, specie in via Acquicella. Rafforzato anche il servizio della MTS, mentre all'interno dell'area cimiteriale sono stati posizionati 25 bagni chimici a supporto dei bagni già esistenti. Per i giorni 31, 1 e 2 novembre sono state sospese tutte le autorizzazioni per l'ingresso al cimitero con auto private. L'1 e il 2 infine sono sospese le tumulazioni, i servizi di trasporto funebre e gli operatori potranno accedere nelle aree cimiteriali solo dopo le 16 dal parcheggio di via Madonna del Divino Amore. Questo ponte di Ognissanti sarà accompagnato in Sicilia da temperature comunque superiori alla media stagionale. Oggi il cielo è coperto soprattutto nella Sicilia orientale, ma non appena rispunterà il sole in molti continueranno, c'è da scommettere, ad andare al mare. Ma attenzione, negli stabilimenti balneari non sarà più consentito fare il bagno a partire da domani, 1° novembre. Vediamo perché. Lasciatoci alle spalle un magnifico weekend di sole e temperature oltre la media stagionale che in Sicilia hanno toccato i 27 gradi, è già subito tempo di vacanza per chi sta già pensando al lungo ponte di Ognissanti che quest'anno riesce ad accaparrarsi ben 5 giorni fino a domenica prossima. Tra un dolcetto e uno scherzetto della pagana Halloween che tanto piace ai bimbi di tutto il mondo, molti hanno già pianificato gite fuori porta e viaggi organizzati. Altri ancora pensano bene di prolungare le vacanze al mare, lì dove il meteo lo consente, come in Sicilia, dove la stagione balneare si conclude proprio il 31 ottobre. Cittadini e turisti vorrebbero le strutture aperte tutto l'anno, ma ci sono delle limitazioni. I lidi possono restare attivi, basta inviare apposita comunicazione alla regione, offrire qualunque tipo di servizio, ma senza la balneazione.
Purtroppo non tutte le strutture riescono a rimanere aperte, perché per noi diventa non sostenibile mantenere il personale oltre il mese di ottobre. C'è anche una legislazione che ci impedisce di far prendere il bagno, ma le strutture balneari non sono tutte chiuse. Ci sono diverse strutture che sono aperte ed offrono una tipologia diversa di servizio. C'è un motivo ben preciso per il quale non è consentito alle strutture di concedere la balneazione a partire dal 1° novembre, nonostante le alte temperature estive di questi giorni. La Regione Sicilia fa delle analisi alle acque per consentire la balneazione in totale sicurezza, quindi garantisce la salubrità delle acque. Il 31 di ottobre finiscono questi campionamenti e quindi non si sa se poi le acque, con le piogge che portano di tutto poi verso il mare, continuano ad essere salubri. Già si pensa alla prossima stagione, occorrerebbe giocare d'anticipo con un piano specifico, dicono i balneari, che in Italia con le loro attività creano un indotto al comparto turistico del 35%. Ma ancora c'è tempo per parlarne, per il momento arrivederci estate, forse. Ha ragione. Adesso vedrete delle immagini che assomigliano a una scena di un film, invece è tutto assolutamente vero. È un incidente rocambolesco, vedete, che è capitato ieri pomeriggio vicino alla stazione centrale di Catania. Una donna di 58 anni ha perso il controllo di questa macchina ed è finita dentro la fontana con quella del ratto di Proserpina. Guardate un po', una cosa pazzesca, perché ci sono anche sbarramenti, c'è tanta paura per la donna, che è stata soccorsa dai vigili del fuoco, trasportata dall'ambulanza del 118 al trauma center dell'ospedale Cannizzaro, ma per fortuna era vigile e cosciente, ha riportato soltanto alcune contusioni. Il monumento ha subito soltanto lievi danni, la macchina insomma, è ridotta come potete immaginare. Sono ancora da accertare le cause dell'incidente. Come vedete lì ci sono subito portati i vigili urbani per i rilievi, l'ambulanza, eccetera. Guardate un po' la macchina in mezzo all'acqua, che prende l'acqua. Eccola qua, questa è ieri alla stazione centrale di Catania. Allora, sono in arrivo 5 milioni di euro per i ristori a privati e a imprese che sono state danneggiate dalle alluvioni di settembre e ottobre dell'anno scorso a Trapani, Messina e Siracusa. La Protezione Civile regionale ha emesso il relativo decreto attuativo per assegnare questi fondi. Vediamo chi sono i beneficiari. Le immagini drammatiche delle alluvioni di settembre e ottobre del 2022 hanno fatto il giro del web, dando la dimensione esatta della tragedia vissuta e dei gravi danni subiti su Trapani, Messina e Siracusa. Adesso i ristori per privati e imprese di quei territori diventano realtà. Il Dipartimento regionale di Protezione Civile ha infatti emesso i decreti attuativi per assegnare 5 milioni di euro a fronte dei 6 richiesti, derivati dal bilancio regionale e frutto di un emendamento presentato dalla deputata regionale dei 5 Stelle Cristina Ciminnisi. Ci sono adesso 2 circolari che disciplinano i criteri e le modalità di applicazione e di riconoscimento dei ristori, uno per le imprese, uno per invece i privati cittadini che hanno subito danni alle proprie abitazioni, e attraverso i moduli predisposti dal Dipartimento regionale sarà possibile presentare le istanze entro 30 giorni ai comuni competenti. Si tratta dunque di ristori parziali a fronte di decine di milioni di euro di danni stimati a imprese e agricoltura, e per la firmataria dell'emendamento si tratta anche di una parziale soddisfazione. Ci riteniamo parzialmente soddisfatti perché l'impegno inizialmente preso dal governo regionale riguardava una cifra di 6 milioni di euro, un importo che poi è stato ridotto in sede di variazione di bilancio a 5 milioni, perché la scelta del governo fu quella di destinare 1 milione di euro ad altre finalità, in particolare al Dipartimento degli enti locali per il finanziamento di sagre e feste patronali. Quindi continueremo a difendere la possibilità per i cittadini alluvionati di accedere a una quantità maggiore di risorse destinate ai ristori.
Ancora attualità, è stata una lunga notte quella appena trascorsa per i Vigili del Fuoco e la Forestale impegnati nel Palermitano in diversi fronti per i tanti incendi divampati e alimentati dallo scirocco. A Casteldaccia le ultime fiamme sono state spente soltanto questa mattina. Ieri nel tardo pomeriggio erano state chiuse la statale 113, la linea ferrata e l'autostrada Palermo-Messina fra gli svincoli di Casteldaccia e Altavilla, con le fiamme che sono partite da praticamente fronte mare e sono risalite fino alla montagna. Per ore i Vigili del Fuoco sono stati impegnati nella zona di via Kennedy e della statale 113 con diverse squadre del comando di Palermo e i rinforzi che sono dovuti arrivare da Caltanissetta. Le fiamme hanno lambito diverse abitazioni e gli occupanti sono stati costretti ad abbandonare le proprie case ancora prima dell'arrivo sul posto dei pompieri. Poi, questa è la zona di Casteldaccia. Altri incendi sono divampati a Marineo, lungo la statale 118, e nel bosco di Ficuzza, e qui è stato evacuato un rifugio per cani. Roghi anche a Belmonte Mezzagno, Montelepre in contrada Mazzartino. In alcuni casi le fiamme hanno minacciato le abitazioni, come è facilmente comprensibile. I Vigili del Fuoco sono stati impegnati anche a spegnere catasti di rifiuti che erano stati dati alle fiamme nel rione Zenna a Palermo dai soliti, naturalmente, incivili che esasperati reagiscono così. Adesso facciamo una breve pausa e poi torneremo con tutte le notizie dell'attualità e i nostri servizi. State con noi, buongiorno Sicilia. Buongiorno Sicilia, ancora l'attualità di questo 31 ottobre mattina. 2 kg e 200 grammi di droga sequestrati a Caltanissetta, c'è stato un arresto. Ecco i particolari. È stata la squadra mobile di Caltanissetta a arrestare un trentenne nisseno con flagranza di reato perché deteneva hashish e marijuana. Nel corso della perquisizione nel suo garage i cani antidroga hanno trovato appunto lo stupefacente, hanno sequestrato anche dei coltelli che questa persona utilizzava per tagliare le dosi e poi venderla. Al termine della perquisizione, come vi dicevo, sono stati sequestrati complessivamente più di 2 kg di droga che sono stati sottoposti ad analisi da parte della polizia scientifica e a seguito di questi esami il giudice per le indagini preliminari ha convalidato l'arresto di questo trentenne e il sequestro della droga. Ripetiamo, 2 kg e 200 grammi di hashish e marijuana trovati nel garage di casa di un giovane di 30 anni a Caltanissetta. Passiamo ad altro, a Messina l'isola pedonale in centro diventa terreno di scontro tra il comune e diversi commercianti del centro storico. Contrari al divieto di circolazione si sono rivolti al TAR di Catania. L'isola pedonale del Viale San Martino a Messina finisce nelle aule di tribunale. Ad aprire la battaglia legale sono stati alcuni commercianti che si sono rivolti al TAR di Catania per contestare la versione approvata dalla Giunta Basile, una versione large dell'area pedonale che si estenderà da Piazza Cheroli sino a Villa Dante. Le polemiche non sono mancate sin dalla sua istituzione, ma adesso 14 commercianti hanno deciso di chiedere lo stop del piano urbano della mobilità sostenibile e così si sono affidati all'avvocato Giuliano Saitta per chiedere l'annullamento della delibera dello scorso 23 giugno. Nel mirino però non c'è tutto il piano della mobilità, ma solo l'isola pedonale di Viale San Martino. La contestazione nasce dal fatto che rispetto a quanto stabilito dal piano generale del traffico urbano, ovvero un'unica area pedonale tra Piazza Duomo e Piazza Cheroli, la nuova scelta che raddoppia l'area pedonale messinese arriva senza alcun dibattito di natura politico-tecnica, senza confronto con la cittadinanza e senza la previsione di proposte progettuali alternative. A rispondere è stato il sindaco Federico Basile, che ha affidato l'incarico di difesa all'avvocato Santidelia, confermando di guardare alla programmazione complessiva. I commercianti che hanno fatto ricorso credo siano una decina, 14 soggetti, sicuramente hanno valutato la propria posizione personale e individuale rispetto a un problema che concerne una programmazione generale. Noi siamo un ente, un'amministrazione che cerca di programmare un ragionamento complessivo che in questo caso tocca la mobilità sostenibile, e questo voi lo sapete, ci stiamo lavorando tanto, è una programmazione che
ripeto, non è limitata solamente a una o due porzioni di territorio, ma a un ragionamento più ampio. Legittimo da parte di chi contesta un provvedimento opporsi con un ricorso, quindi vedremo qual è la strada, ma io sono convinto che gli strumenti di programmazione che stiamo adottando siano più che corretti. I commercianti temono le possibili ripercussioni economiche. Nel ricorso si legge come il Comune non abbia preso in considerazione il fatto che tutti gli esercizi commerciali che prospettano sul viale San Martino saranno tagliati fuori dal traffico veicolare e dunque saranno meno accessibili da parte dei cittadini, e quindi la previsione della chiusura integrale al traffico della principale arteria stradale del centro cittadino avrebbe dovuto essere corredata da una approfondita istruttoria finalizzata ad analizzare gli effetti della pedonalizzazione. Da Messina a Palermo adesso, dove c'è un parroco che aiuta i nuovi poveri, nella Sicilia dove molte famiglie ormai hanno difficoltà a raggiungere anche la terza settimana del mese. Don Ugo scende in campo per sostenere le famiglie più disagiate e noi l'abbiamo incontrato nella chiesa del quartiere, il suo quartiere dello Sperone. Nella Sicilia, in cui molte famiglie devono ogni giorno far quadrare i conti per arrivare a fine mese, nel quartiere periferico dello Sperone, a contatto con quello di Brancaccio, c'è un parroco che è diventato punto di riferimento per tutte le famiglie disagiate e che hanno anche problemi a fare la spesa. Lui è Don Ugo Di Marzo, parroco della chiesa Santissima Maria delle Grazie. Ogni giorno il suo impegno è quello di dare serenità a chi chiede aiuto. E in un quartiere dove la disoccupazione si è ormai intrecciata stabilmente con la vita quotidiana, di richieste ce ne sono davvero tante. Il divario nord e sud aumenta, la crisi in Sicilia è molto più sentita, nelle zone nostre periferiche, quelle periferie esistenziali, così come le chiama il Papa, come sono lo Sperone e Roccella, tutto questo è ancora più pesante da affrontare ogni giorno. La parrocchia ad esempio c'è per le nuove povertà soprattutto, con nuove povertà intendo l'operaio che non riesce a fare la spesa, che non riesce a comprare gli occhiali a suo figlio, parlo del commesso di negozio che non riesce comunque a pagare le bollette, si trova in difficoltà e deve scegliere tra il mangiare o il gas o la luce, situazioni che un tempo non si immaginavano nemmeno, dopo la pandemia si sono aggravate notevolmente. Quali sono le richieste che ogni giorno le arrivano, Don Ugo? Noi ad oggi abbiamo richieste per aiuto di utenze, tantissime richieste, libri scolastici, farmaci che sono a pagamento, qualcuno anche le prime necessità, il mangiare del quotidiano, ma sono pochissimi questi che proprio non arrivano a fare la spesa. Ma tutte quelle spese tra virgolette extra, che extra non sono, come appunto gli occhiali, il libro scolastico, il medicinale, li chiedono a noi, vengono a chiedere a noi un sostegno. Nel comprensorio tutti lo conoscono. Don Ugo sa bene che la mancanza di lavoro in un quartiere come quello dello Sperone rende ancora tutto più difficile. Questo è un dato ulteriormente allarmante, se poi lo uniamo alla mancanza del reddito di cittadinanza che è stato tolto in tantissimi casi, questo sta diventando un pericolo, una bomba sociale che rischia di esplodere se non ci diamo da fare. Un quartiere che il parroco sta cercando di aiutare, ma anche cambiare. E segno di questo voltare pagina è anche quello che ai nostri microfoni ci racconta. Quello che ci fa veramente riflettere ed è bellissimo di questi ultimi anni, in modo particolare la richiesta d'aiuto per l'istruzione dei figli. Tanti genitori chiedono aiuto per fare continuare gli studi ai figli, una cosa che prima era impensabile. Oggi il libro scolastico è un bisogno vero, oggi il dopo scuola è una necessità reale, che chiedono perché vogliono un futuro diverso per i loro figli. Allora il cambiamento lo si vuole, il cambiamento è possibile, ma non ci sono gli strumenti per averlo. Si parla tanto di ascensore sociale, ma qui è fermo a piano terra, non si alza. Dobbiamo darci da fare per fare ripartire questo ascensore sociale, per comprendere che dobbiamo dare delle possibilità diverse a chi gli strumenti non li ha. Don Ugo, parroco dello Sperone a Palermo. Adesso un suggerimento per il vostro ponte. Qui siamo a Catania, dove 80 grandi rivoluzionari dell'arte italiana sono in mostra al Palazzo della Cultura. Ci sono tutti, da Giacomo Balla, De Chirico, i futuristi, gli ultimissimi, quelli della street art, e c'è anche un omaggio a 3 artisti siciliani naturalmente. La mostra si chiama Re-Evolution e noi l'abbiamo visitata con un cicerone d'eccezione, eccolo. Per me questo luogo in questo momento è un abbraccio dell'anima, è l'abbraccio dell'anima di un tempo che diciamo passato ma è sempre presente e consegna al futuro. E quando all'interno di una mostra si trovano riuniti tutti insieme nomi come Giacomo Balla, Boccioni, De Pero, De Chirico, Cattelan, Fontana, si capisce subito la potenza di una esposizione che parla al presente e al futuro. Una mostra da guardare e studiare con attenzione all'interno del Palazzo della Cultura di Catania. 130 opere, molte per la prima volta in Sicilia, 80
50 artisti italiani tra più importanti e significativi del XX secolo che hanno rivoluzionato la storia dell'arte e della cultura internazionale. Solo in quest'angolo abbiamo un De Chirico e un Pietro Manzoni con la merda d'artista, che è stata rivoluzionaria, iconica. Lo scopo di questa mostra è proprio riuscire a mettere insieme gli artisti del Novecento che hanno dato vita alla rivoluzione del XIX e del XX secolo. Molti di questi artisti sono stati ospiti in Sicilia del mecenate Antonio Presti. È lui che ci guida tra un quadro e una scultura, dal futurismo all'astrattismo, dall'arte povera alla transavanguardia. Tutti questa testimonianza ancora oggi, in questa contemporaneità, di come l'arte riesce a consegnare al tempo futuro il senso e bellezza. Scopriamo anche l'omaggio agli artisti siciliani come Arturo Di Modica, il padre del famoso Toro di Wall Street in America, e suo questo squalo, per arrivare alla street art spontanea e rivoluzionaria. Questa è l'opera di Microbo, nata e cresciuta a Catania, scoperta a Londra e New York, diventata una delle pioniere e principali protagoniste della street art in Italia. In questa contemporaneità dove alberga la dittatura dell'ignoranza e l'analfabetismo emozionale e anche di conoscenza, abbiamo testimonianze di quel periodo dell'arte contemporanea di allora che ancora oggi non solo afferma il valore della differenza, ma quella ancora soprattutto di un presidio etico ed estetico che la cultura deve restituire a qualunque tempo e a qualunque generazione. Al centro della mostra una stanza dedicata al futurismo e al padre del movimento, Filippo Tommaso Marinetti. Da lui partono le avanguardie storiche del Novecento e in questi manoscritti originali scopriamo che Marinetti fu ispirato dal fuoco dell'Etna. Questa è forse l'opera più importante della mostra. La scomposizione di una bottiglia nello spazio di Boccioni, qui appunto l'approccio al futurismo è esplicito e diciamo che è il preambolo poi all'arte cubista. Tutto questo e ancora molto di più al Palazzo della Cultura di Catania. Siamo al calcio e alla crisi della squadra del Catania. Al Massimino, come sapete, è passato anche l'Avellino, la squadra ha subito la contestazione della tifoseria, tutti sul banco degli imputati, dai giocatori al tecnico Tabbiani, che però incassa la fiducia della tifoseria. E oggi alle 16 l'amministratore delegato Grella incontrerà la stampa per analizzare questo momento difficile del club etneo. Traballa la panchina di Tabbiani, ma per il momento resta al comando, sempre più solo e senza il supporto di una tifoseria che chiede a gran voce il cambio di allenatore. Il Catania si lecca le ferite dopo l'ennesima sconfitta, la terza stagionale al Massimino, che complica la situazione in classifica e che acuisce la crisi di gioco e di risultati. L'Avellino fa il suo e con un gol per tempo porta a casa i 3 punti e lo fa senza particolari assilli, al cospetto di un Catania in evidente difficoltà, soprattutto caratteriale. A complicare le cose anche il rigore fallito da Chirico, che avrebbe potuto cambiare il senso della gara. I fischi del pubblico, che già mugugnava dopo il vantaggio di Ghirpini ad opera di Marconi, sono diventati la colonna sonora della disfatta, decibel che sono aumentati al raddoppio di Gori e proseguiti fino al triplice fischio ed anche oltre. Tabbiani, il più contestato, ma Striscioni e Cori non hanno risparmiato i giocatori ed è Francesco Rapisarda ad assumersi le responsabilità sue e dei compagni. Io penso che il periodo, al di là di tutto negativo, che stiamo attraversando ci porta e porta pure i tifosi ad avere questa reazione giusta. Sappiamo che non stiamo facendo benissimo e ci dobbiamo assolutamente rimboccare le maniche e rialzarci per forza. Si è tenuto un vertice tra il patron Pelligra e il vice Grella, un confronto lungo che alla fine avrebbe portato all'ennesima fiducia a tempo per Tabbiani, proprio perché incombono sfide ravvicinate come la gara di mercoledì contro il Brindisi, recupero della seconda giornata, la trasferta di Potenza e il match di Coppa Italia contro il Picerno. Squadra in ritiro fino a domenica, mentre oggi alle 16 l'amministratore delegato Grella incontrerà la stampa per analizzare il momento delicato del club rossazzurro. E adesso a Buongiorno Sicilia vediamo il meteo di questo ponte di Ognissanti.
Bentrovati da Clara Ventura di Trebi Meteo, giornata di martedì che vedrà tempo instabile e perturbato nella prima parte del giorno su parte del centro-nord. Situazione migliore invece al sud come sulla Sicilia. Il tempo dunque si presenterà stabile, assolato, con cielo sereno al più parzialmente nuvoloso ma con maggiore copertura nuvolosa in serata, specialmente sul versante tirrenico e sull'estremo settore occidentale. Ventilazione a tratti sostenuta con mari mossi e con temperature massime diurne ancora una volta al di sopra della media stagionale. Contesto di variabilità poi nella giornata di mercoledì. Inizialmente il tempo si presenterà stabile, asciutto, una giornata parzialmente soleggiata, ma in serata sarà possibile qualche goccia di pioggia prevalente sul versante tirrenico e ancora una volta sull'estremo settore occidentale con temperature in lieve calo. Con questo è tutto, maggiori dettagli sull'app di Trebi Meteo. Le domande. A me la cipolla non piace. Meno male. Fatelo a casa, buonissimo. Allora, sto già in chiacchiera con gli ospiti che sono arrivati in studio, il dottor Sasha Agati, primario del Centro Cardiologico Pediatrico del Mediterraneo Bambino Gesù di Taormina, ne abbiamo parlato tante volte, un centro d'eccellenza, insieme con il dottor Enrico Iannace che è responsabile anestesia e rianimazione post-cardiochirurgica. Allora, siamo agli ultimi giorni, insomma, rischia molto il centro cardiologico, è vero? Siamo ancora nella forbice della, deroghe della proroga tecnica, quindi siamo addirittura d'arrivo per capire appunto il futuro del centro e verso cosa stiamo andando. Ma quali sono le prospettive? Ma attualmente non abbiamo nessuna chiarezza su questo aspetto, sicuramente c'è una presa di coscienza collettiva, quindi aspettiamo notizie ufficiali o qualche segnale. Quindi il segnale deve arrivare da chi? Dalla regione e dal Bambino Gesù, che sono poi gli antiprofosti. La regione e il Bambino Gesù, perché il centro cardiologico è praticamente emanazione, posso dire correttamente, del Bambino Gesù. Il Bambino Gesù ha fatto la convenzione con la Regione Sicilia, quindi noi siamo l'espressione del Bambino Gesù qua in Sicilia, ma formalmente siamo comandati, almeno a livello professionale, e quindi siamo dipendenti dell'ASP di Messina. Ma anche le convenzioni che consentono l'attività del centro sono in scadenza, è vero? Sì. E perché questo? Di che si tratta? Si tratta appunto esiste un patto, una convenzionale con ASP Messina e Bambino Gesù attraverso l'ospedale, attraverso la Regione Sicilia, che appunto è stato rinnovato di anno in anno dal 2016 a oggi. Adesso la Regione ha deciso di mettere punto di chiarezza su questo aspetto, quindi diciamo che la scadenza è il 31 gennaio 2024. Ecco, il governatore Schifani si è mosso per mantenere la struttura attiva, ridistribuendo i posti letto. Come sta andando? In realtà per ora gli unici posti formalmente esistenti sono quelli di Palermo. Noi viviamo una forma di la proroga in attesa che Palermo in questo senso decolli, però in realtà se chiudono il centro viene privato un territorio di un servizio essenziale. Quando parla di Palermo si riferisce al civico? Al centro di cardiochirurgia di Palermo. Cardiochirurgia pediatrica del civico, giusto? Allora, prego, continui. Si priva il territorio di un servizio essenziale che praticamente sono anni che viene svolto. Noi non siamo solo cardiochirurgia, svolgiamo anche attività di altro tipo, collaboriamo con altre strutture ospedaliere, soprattutto le università, soprattutto per quanto riguarda pazienti di piccola età, neonati fondamentalmente, che hanno problemi associati. È un servizio che è importantissimo per tutta l'area orientale della Sicilia. Assolutamente, un servizio benemerito oltre che d'eccellenza, vero dottore? Diciamo che l'eccellenza è qualcosa che poi viene riconosciuta, noi facciamo il nostro mestiere, cerchiamo di farlo al meglio, cerchiamo di dare risposte a chi chiede soccorso al nostro centro. Ecco, ma adesso l'iniziativa del governatore Schifani in che direzione va, Diciamo che a noi non è chiaro, siamo in una fase ecco. di incertezza, questo dispiace perché sarebbe bello parlare della Taormina, adesso una seconda generazione di medici, di infermieri, dopo 14 anni lei può immaginare essere riusciti a creare una nuova generazione di, io ripeto, medici e infermieri, perché oggi subiscono entrambe un momento estremamente particolare, quindi
Sarebbe bello oggi dire siamo pronti a lanciare la nuova generazione e invece ci ritroviamo in un momento difficile. Ne sta parlando il governatore, ne sta parlando con il ministro Schillaci, che voi sappiate, siete informati di questo? Le voci sembra di sì, però in realtà a noi non ci arriva niente di ufficiale. Diciamo, certo. Ma quale potrebbe essere, diciamo, l'oggetto del contender a questo punto? Penso che riguardi molto il discorso dell'esistenza dei due centri, quindi il decreto Balduzzi che parla di numeri di posti di terapia intensiva in relazione al numero di abitanti che sussistono al centro. In realtà la Sicilia non è un'isola, è un continente. Distanze, popolazione, patologia, quantità di pazienti con questo tipo di problemi. Una regione vicina alla Calabria che non ha un centro di questo tipo, che potrebbe quindi partecipare al numero che serve per mantenere in esistenza il centro. Quindi il rapporto, diciamo, popolazione, centri di accoglienza e centri anche in questo caso di pediatria cardiologica sono collegati. Ci sono tanti esempi dove questo già avviene in deroga delle situazioni, appunto, come diceva il dottore Iannace, sia territoriali, logistiche, storiche. Perché ci dovrebbe essere un limite. C'è un limite che è legge, è un decreto legge, quindi va rispettato. E che non tiene conto però poi della qualità del servizio. Che è anche un po' di quello che è successo negli anni e come tutto è avvenuto. E voi che cosa chiedete? Cioè, come vorreste che la cosa si risolvesse? Ammettendo che l'ideale per noi e per il territorio sarebbe che il centro non vivesse di deroghe, di continui rinnovi che fanno male a noi, fanno male al personale, fanno male ai pazienti, alle signore che partoriscono bambini con questo tipo di problemi. Certo. C'è bisogno di continuità per formare ulteriormente altre persone, per dare assistenza al territorio, serve continuità per dare possibilità al personale di qualificarsi ancora di più. Io personalmente ho dei colleghi che andranno all'estero a formarsi, torneranno e si troveranno probabilmente prima il posto per cui sono andati fuori a formarsi. Ne avete formati tanti? Sì, in questo siamo veramente contenti. Come Resano ci occupiamo anche di medicina umanitaria, quindi molti vengono da fuori, molti li abbiamo portati con noi in missione. Alcuni di loro sono stati nei grossi centri americani, Boston, in Inghilterra, adesso c'è anche una collega appena rientrata dall'Inghilterra. Quindi abbiamo cercato sempre di fare sia della formazione che dell'educazione del personale uno dei punti centrali. Noi teniamo moltissimo all'accoglienza, crediamo moltissimo che sia un aspetto fondamentale per cui il criterio della continuità sarebbe l'optimum Ecco, ma il fatto che il Civico di Palermo stia riaprendo il centro di cardiochirurgia pediatrica in collaborazione con il Policlinico San Donato di Milano, ecco, per voi è un problema in più o un vantaggto? No, indifferente, perché da noi continuano ad arrivare pazienti. Stanotte è nato un altro bambino con un problema cardiaco, l'altra notte ancora, emergenze continue da Catania e delle strutture qua intorno. Non impatta con la nostra attività. È irrilevante questo, assolutamente perché no. è il segno, se ho capito bene, è il segno naturalmente della conferma della qualità del vostro, diciamo, servizio, se mi permettete questo termine, per cui la gente un pochino se ne frega di quali sono i limiti e i non limiti e sceglie la qualità. Il problema sarà per Palermo quando, se questo posto viene chiuso, queste persone che faranno? Questi pazienti che faranno, dove andranno? Già. E questo che risposta possiamo dare? Questo è veramente difficile. E questa la politica deve darci la risposta. Deve essere la politica. Una scelta. E che cosa deve fare la politica per, diciamo, avere un'idea che si può avvicinare alla realtà? Deve parlare più col cuore, in tutti i sensi. Parlare con voi o parlare con Roma? No, proprio col cuore e capire quali sono le necessità del territorio e dare risposta a chi ha necessità. È giusto. E le speranze sono a che livello? Buone? No, io credo che prevarrà il buonsenso. Noi speriamo tanto che prevalga il buonsenso. Poi è ovvio che è giusto, ci sono scelte di politica sanitaria regionale, noi facciamo i medici. Certo. Non possiamo entrare, non vogliamo entrare e speriamo tanto, viceversa, come dice il dottore Iannace, che venga presa in considerazione la storia di tanti anni di Regione Sicilia e di quello che è stato il percorso di Taormina, di Palermo. Noi siamo
assolutamente contenti dell'attività di Palermo, sapere di avere un centro di regione che se noi abbiamo un problema può aiutare un bambino è una cosa straordinaria. Questo va detto, va sottolineato. Non c'è... Questo è molto bello detto da voi. Assolutamente, noi dobbiamo pensare alla vita di un bambino, non a chi ha più cose o più posti letto. Giusto. Questo è molto importante. È il punto centrale della discussione. È importante che voi lo sottolineate, così come è importante che però appunto la prospettiva insomma, sia quella delle migliori e non quelle diciamo così un po' pesantucce che si prospettano. Avete tempo? Abbiamo tempo, abbiamo detto fino a gennaio 2024, 31 gennaio 2024. Chi sono i dirigenti che hanno rapporti con... No, devo dire che abbiamo avuto in questo periodo tantissime visite, gente che ci è stata formalmente vicino, bisogna dire anche questo, politici, anche attori, personaggi dello spettacolo. Personaggi dello spettacolo, è vero. Quindi, di questo siamo... Anche noi ogni tanto ne aspettiamo qualcuno che non fa altro che tessere le vostre lodi, giustamente. Quindi diciamo... Siamo convinti, ripeto, che non è una necessità di un singolo, ma una necessità della collettività, quindi nella decisione poi possa essere considerato tutto insieme. Bene, considerateci anche a vostra disposizione, anche noi facciamo il tifo per voi e speriamo davvero che questa vicenda possa risolversi per il meglio. E come dite voi, se c'è un centro a Palermo ce ne può essere benissimo un altro d'eccellenza altrettanto a Taormina. Grazie al dottor Sasha Agati, primario del Centro Cardiologico Pediatrico del Mediterraneo Bambino Gesù, e al dottor Enrico Iannace, responsabile dell'anestesia e della rianimazione post-cardiochirurgica, dai quali abbiamo notato, se mi posso permettere, anche la grande umanità che vi anima e che in qualche modo ci commuove. Grazie davvero e buon lavoro e in bocca al lupo. Adesso facciamo una pausa e poi parleremo con altri ospiti. State con noi, buongiorno Sicilia. Sicilia, 31 ottobre, ci occupiamo di tutto per il vostro ponte, compresa la cucina. Ecco per voi una ricetta. Ecco, la rimanderemo meglio, completa, anche di audio, fra pochissimo. Intanto è venuto il momento di incontrare un magistrato scrittore, è Andrea Apollonio. Buongiorno e benvenuto, se è già in collegamento. Eccolo qua. Buongiorno. Buongiorno a lei, pugliese, è stato procuratore a Patti, ma è anche scrittore, autore del libro L'inferno non prevarrà, editore Rubettino, ed è un libro, un fiction, un romanzo sulla mafia dei Pascoli, che purtroppo invece in Sicilia e anche dalle sue parti è molto nota e molto conosciuta. Ci ricordiamo tutti della vicenda che è stata tirata fuori da Giuseppe Antoci quando era presidente lì da quelle parti, e ha smascherato la mafia, diciamo, dei Nebrodi, la mafia dei Pascoli. Questi truffavano i fondi europei e in seguito al suo impegno, alla sua denuncia, ha anche rischiato la vita perché ha subito un attentato. Poi alla fine il Tribunale di Patti gli ha comminato, come si dice, 6 secoli di carcere per 101 imputati, 91 dei quali sono stati condannati. Questo per iniziativa della denuncia del suo collega Giuseppe Antoci. E un po' il suo romanzo, il suo libro L'inferno non prevarrà si ispira anche a questo. Ecco qua la copertina, come vedete l'editore è Rubettino. Si parte con proprio un allevatore dei Nebrodi che scompare, mentre contemporaneamente un funzionario
comunale cade adesso non dico molto, ma insomma mi fermo, cade dal quarto piano di un albergo e lì comincia la trama. È un po' così, insomma, la vicenda che lei ha raccontato, dottor Apollonio. Sì, è una vicenda che si snoda attraverso vari passaggi. Lei ha fatto riferimento ad un caso di lupara bianca, la potremmo definire così, attorniato però da altre vicende abbastanza misteriose. Lo sfondo, come ha detto lei, è il fenomeno mafioso della mafia dei pascoli, che è un fenomeno che, come ha ricordato, è stato cristallizzato ormai in varie sentenze e che vede i gruppi mafiosi dei Nebrodi e non solo, purtroppo, fare affari indebitamente con i terreni da pascolo. E ovviamente il metodo mafioso viene esercitato proprio per accaparrarsi questi terreni che a volte neanche esistono. Da qui l'espressione i pascoli di carta, che poi ha prestato il titolo al primo romanzo che precede L'inferno non prevarrà. Certo, lì nel suo romanzo a un certo punto c'è un albergo che è diretto da una suora, madre Berenice, che poi è sorella di un procuratore, il procuratore generale Ficarra. Insomma, c'è un intreccio abbastanza, come dire, ben studiato, dottor Apollonio. Beh, la ringrazio. Sono tanti i personaggi che compaiono in questo romanzo, personaggi anche molto diversi tra di loro. Ha fatto riferimento ad una suora, compaiono anche dei sacerdoti, sono figure, diciamolo subito, per lo più positive. L'idea e l'immagine che si vuole comunque rassegnare è un'immagine positiva, perché il messaggio sotteso al libro vuole essere un messaggio di speranza. In questo senso il titolo, L'inferno non prevarrà, ai miei occhi richiama un po' quello che diceva Giovanni Falcone sulla mafia. La mafia non è affatto invincibile. Ecco, l'inferno non prevarrà è un po' come dire: guardate che la mafia ad un certo punto verrà sconfitta. E questo è il messaggio di speranza che alla fine della storia, risolti più o meno tutti i casi misteriosi che compaiono nel percorso narrativo, si vuole lanciare. Certo, tra l'altro i magistrati, lei ha citato Giovanni Falcone, ma ci sono gli altri magistrati che sono stati vittime come lui di attentati gravissimi, di stragi della mafia, che vengono in qualche modo evocati nel corso del suo romanzo, giusto dottore? Sì, guardate, io questo lo voglio dire: se noi oggi viviamo in una società libera e profondamente democratica, lo dobbiamo a quegli uomini dello Stato che nel corso dei decenni si sono immolati nell'adempimento dei loro doveri e facendo scudo alle spinte violente e antidemocratiche di fenomeni come quello terroristico e mafioso. E non mi riferisco soltanto ai magistrati uccisi dalla mafia o dal terrorismo, ma anche a imprenditori, sacerdoti, giornalisti, uomini politici, uomini delle istituzioni, uomini della società civile che non hanno ceduto al ricatto della violenza. Ecco, questo Salvatori, il sostituto procuratore Salvatori, che è il protagonista di questo romanzo, lo sa benissimo, e a quelle figure luminose fa riferimento soprattutto nei momenti in cui è colto da grandi dilemmi esistenziali che vengono in un certo senso sempre sciolti dall'emersione di queste figure luminose, come appunto Falcone, Borsellino, ma anche Rosario Livatino, Costa, Scaglione, magistrati uccisi dalla mafia in Sicilia che ad un certo punto diventano veri e propri numi tutelari
del sostituto procuratore Salvatori. E questo è molto bello naturalmente che avvenga nel suo romanzo, che però, dicono gli esperti, anche si sente influenzato da scrittori siciliani insomma, di livello altissimo come Leonardo Sciascia. È vero questo? Il mio riferimento è senz'altro Leonardo Sciascia, ma per una ragione molto semplice. Leonardo Sciascia ha capito prima di tutti il fenomeno mafioso. All'inizio degli anni 60 ha scritto quel libro fondamentale che è Il giorno della civetta, ma lo ha descritto meglio di tutti, e quindi credo che chi intenda ripercorrere oggi le evoluzioni del fenomeno mafioso, che è un fenomeno molto sfaccettato, abbiamo parlato prima della mafia dei pascoli, che è una delle tante facce del fenomeno mafioso oggi nel nostro paese, e che peraltro vede l'ingresso della borghesia mafiosa, che è una componente della mafia ancora più impalpabile. Ecco, io credo che chi voglia raccontare queste evoluzioni non possa prescindere dal metodo di Leonardo Sciascia, che poi si può condensare nella famosa frase di Umberto Eco, secondo cui ciò di cui non si può teorizzare si deve narrare. Ecco, infatti lei lo fa nell'Inferno non prevarrà, editore Rubettino. Dottore, lei l'ha già anticipato, ma è inevitabile che io glielo chieda. Noi abbiamo due come dire, realtà davanti che raccontiamo quasi tutti i giorni con il nostro telegiornale, con il nostro Buongiorno Sicilia, cioè da una parte i successi dello Stato, compreso l'arresto di Messina Denaro dopo 30 anni di latitanza, realizzato grazie a una ingegnosa operazione di polizia, diciamo, classica, e contemporaneamente però anche rapporti come quello recente della DIA, che dice ancora la mafia, nonostante i colpi subiti, continua ad avere suggestione, a essere attrattiva presso i giovani. Dal suo osservatorio, questa volta non più di narrativa ma della realtà, a che punto siamo su questo? Beh, la mafia, i gruppi mafiosi tendono ad apparire sempre di meno, ad utilizzare sempre di meno la violenza, a sparare soltanto quando è strettamente necessario. Puntano ai soldi sempre di più, e in questo caso, nel caso di cui stiamo parlando, ai corposi finanziamenti comunitari, e in più si appoggiano alla borghesia mafiosa, che è una componente, diciamo, ben vestita, spesso in giacca e cravatta, che consente ai gruppi mafiosi di arrivare, di raggiungere quegli obiettivi di profitto che poi sono l'essenza di una mafia. In questo senso gli ultimi avvenimenti che lei ha ricordato sono straordinariamente importanti per dare un senso e un significato di legalità. Lei ha richiamato prima anche il protocollo Antoci. Quella è stata una risposta straordinaria di legalità al malaffare dilagante. Ecco, io riscontro tanti messaggi di profonda speranza, e in questo senso questo libro vuole inserirsi in questo solco, e sebbene da un piano molto diverso come quello narrativo, voglia lanciare il messaggio che le mafie, come diceva Giovanni Falcone, sono fenomeni sociali, e se noi ci impegniamo questi fenomeni verranno prima o poi debellati. Tornando alla narrativa, dottor Apollonio, ha già in cantiere il prossimo romanzo? Assolutamente no. No. Questo romanzo in verità chiude una storia che è partita con il precedente romanzo, che ha sempre come protagonista il sostituto procuratore Salvatori, che si intitola appunto I pascoli di carta, ma con questo si chiude un percorso narrativo, diciamo così, si completa quella storia che era rimasta in buona misura aperta. Quindi la mia risposta è assolutamente no.
si dedicherà chissà ad altro genere, sempre narrativa, ma magari ad altri argomenti. Non lo so, lo vedremo, ci tenga informati. Intanto complimenti per il suo questo nuovo romanzo, L'inferno non prevarrà, come vedete la copertina, eccolo qua, Rubettino, Andrea Apollonio, il magistrato sostituto procuratore a Patti, con il quale abbiamo scambiato queste piacevoli conversazioni. State con noi, facciamo una breve pausa e poi torneremo ancora con Buongiorno Sicilia. Sicilia, versione Ponte di Ognissanti. Allora ecco la ricetta per questi giorni speciali. Buon appetito, anche se sono soltanto le 9 di mattina, comunque insomma, potete cominciare a prepararvi. Noi invece adesso andiamo a Palermo in diretta, ci mettiamo davanti al pronto soccorso pediatrico dell'ospedale di Cristina, dove con il nostro Marco Gullà c'è il direttore Domenico Cipolla, che è il direttore del pronto soccorso. Non so se i nostri colleghi sono pronti, eccoli là, li vedo. Dobbiamo parlare purtroppo di piccolissimi adolescenti che vengono ricoverati anche per i motivi più sorprendenti, meno prevedibili per le loro giovani età. Marco, a te l'introduzione, vai. Buongiorno Michele, sono con il direttore del pronto soccorso dell'ospedale di Cristina, il dottore Domenico Cipolla, che è un'istituzione, un'icona per questo nosocomio. C'è un dato assolutamente allarmante, noi lo abbiamo anche trattato nel corso dei nostri TG, tantissimi ricoveri ma soprattutto tantissimi piccoli pazienti che ingeriscono droga e che ovviamente vengono portati qui al pronto soccorso, dove il dottore Cipolla, assieme a uno staff assolutamente incredibile, riesce a salvare tante vite. Sì, abbiamo notato negli ultimi anni, soprattutto nell'ultimo anno e mezzo, un aumento molto importante dei casi di intossicazione accidentale da cannabinoidi. Parliamo di bambini molto piccoli, tra i 8 mesi e i 2 anni, quindi si tratta di assunzione accidentale evidentemente, probabilmente dovuto al fatto che c'è una diffusione di queste sostanze, possiamo dire casa per casa, soprattutto in alcune zone, in alcuni quartieri, per il commercio e lo spaccio di queste sostanze, e questi bambini spesso ingeriscono accidentalmente queste sostanze appunto e vengono portati in pronto soccorso in condizioni più o meno gravi, spesso iporeattivi, sonnolenti, ma talvolta anche in coma. Abbiamo avuto davvero diversi casi, un paio sono finiti anche in rianimazione, fortunatamente sono sopravvissuti tutti, ma è un'emergenza che bisogna segnalare, anche perché informandoci anche con i colleghi di altre città d'Italia, probabilmente qui abbiamo un più alto tasso di incidenza che c'è adesso in Italia. Sì, dicevamo appunto di un tasso abbastanza alto, anche perché questi piccoli, perché ingeriscono questa droga? Lei mi diceva, dottore, perché ovviamente la scambiano per del cibo, dei frammenti di cibo. Sono piccole molliche, possiamo dire, di sostanze che trovano, ahimè, nell'ambiente domestico, soprattutto dopo il Covid e durante l'epoca Covid, evidentemente, ma lo dicono questo le forze dell'ordine, lo dicono gli studi, ci sono stati, una parcellizzazione delle attività di commercio, ahimè, e di spaccio di queste sostanze, per cui addirittura, mi dicono casa per casa che ci sono talvolta delle situazioni di grandissima diffusione. E quindi i bambini, gattonando a terra o trovando sul tavolo un po' di queste sostanze, le ingeriscono occasionalmente, perché quella è una fase dell'età in cui i bambini portano tutto in bocca, è la fase orale. Quindi nel 95% dei casi abbiamo osservato, ripeto, 25 casi in un anno e mezzo, cannabinoidi. Solo in un paio di casi, una volta era uno sciroppo di metadone e una volta era una sostanza eccitante tipo cocaina. La domanda che le voglio fare, e poi passo ovviamente la palla allo studio, è perché a Palermo ci sono tutti questi casi e magari in altre città no, dottore? Beh, diciamo che probabilmente un po' il quartiere dove noi insistiamo, che è il quartiere albergheria, il quartiere della città, magari in cui c'è anche il Ballarò, c'è anche un'esplosione di crack e di altre sostanze, quindi è un fatto sociale. Ma non è solo questo, probabilmente si registra qui una maggiore
diffusione e una disattenzione da parte di giovani genitori che non sempre sono del tutto attenti, magari spesso sono bambini affidati alle nonne, quindi è un fatto sociale che va indagato molto attentamente e che sicuramente va attenzionato da parte di tutte le istituzioni. Michele. Non c'è dubbio che è una realtà che ci fa venire la pelle d'oca, avete descritto qualcosa di veramente incredibilmente straordinario, bambini tra i 9 mesi e i 2 anni che vengono ricoverati perché hanno ingerito naturalmente accidentalmente della droga. Però è vero, dottor Cipolla, che ci sono anche casi, ci sono stati al pronto soccorso da lei diretto, di ragazzini piccolissimi tra gli 11 e i 13 anni che sono arrivati da voi, che sono stati portati per abuso, in questo caso, di stupefacenti. Sì, diciamo bambini piccoli tra gli 11 e i 13 anni, come dice lei, che cominciano ad assumere droga sistematicamente e quindi cominciano ad avere effetti importanti. E ci sono moltissimi casi che quasi sempre ricoveriamo anche in neuropsichiatria infantile, perché chiaramente ci sono delle problematiche sottostanti, delle situazioni spesso di trascuratezza, di abbandono o di disagio sociale molto importanti. E quindi questo è un altro grosso problema, quindi l'assunzione volontaria di sostanze in bambini molto giovani. Una grossa fetta pure di adolescenti, ma che in parte afferiscono all'altro pronto soccorso adulti, poi vengono rimandati qui e anche noi li rivediamo e li ricoveriamo, ripeto, per cercare di cercare di affrontare il problema in atto, ma soprattutto capire le problematiche che portano a queste assunzioni sistematiche. Ma purtroppo Michele qui all'ospedale che vedete alle nostre spalle, che poi insomma è il pronto soccorso, tra l'altro c'è un bellissimo murales che è stato realizzato un po' di tempo fa, e in questo ospedale ci sono anche dei casi di abusi anche in famiglia, abusi soprattutto sessuali, dottore. Sì, anche questo noi ci proponiamo di essere un po' come delle vedette, cerchiamo di far emergere questi problemi che sono assolutamente preponderanti. Anche qui, se non le si cercano, certe cose magari sfuggono. Noi abbiamo attivato in quest'ultimo anno un protocollo d'intesa con il Tribunale minore, il Tribunale ordinario, le istituzioni, e riusciamo, con molta più facilità rispetto a prima a intercettare tanti casi di abuso sessuale, ripeto, 12 casi in 9 mesi, più 7 casi di abusi fisici e molti casi adesso ci vengono anche inviati dalle case famiglia, dalle istituzioni, dai magistrati stessi. E ripeto, anche qui facendo un po' un confronto con altre parti d'Italia, se non si cercano, se non si sta molto attenti a queste problematiche, talvolta sfuggono. E fare sfuggire dei casi di abuso sistematici nei bambini significa creare dei bambini con grosse difficoltà, traumi psicologici, cosiddetti ACE, come li chiamano gli americani, cioè gli eventi avversi dell'infanzia che poi sono causa di depressione nell'adulto, di malattie anche croniche, diabete, broncopatia cronica ostruttiva, asma, depressione, e quindi portano molto spesso a delle vite molto tormentate. È stato calcolato che un bambino abusato ha una incidenza 1000 volte superiore di diventare un abusante a sua volta nella vita adulta. Quindi questo è soltanto uno dei piccoli esempi che ci porta a scommettere molto sulla intercettazione precoce di questi casi e cercare di interrompere questi circoli viziosi che portano, ahimè, a delle situazioni estreme nel giovane adulto e nell'adulto poi. Se ho ancora una domanda a disposizione, Michele, certo, vorrei chiedere al dottore Cipolla, che conosciamo un po' tutti qua in città, insomma, per il grande lavoro che appunto svolge assieme al suo team, qual è l'episodio che l'ha scosso maggiormente, dottore? Ma ce ne sono tanti, devo dire che spesso questi bambini vengono molto spauriti e molto, disorientati, e anche i genitori talvolta sono positivi inizialmente, ma ce ne sono alcuni che poi molto spesso entrano in confidenza con noi, entrano in relazione, e anche i genitori talvolta ci ringraziano poi per l'interruzione di questi circoli viziosi. Noi, guardi, in questa settimana ne abbiamo avuti 3, e quindi devo dire ce ne sono 3 casi di abusi? 3 casi di abusi, di cui 2 segnalati dai pediatri di famiglia e uno accorso accidentalmente al pronto soccorso. Ce ne sono tanti, magari raccontare un singolo caso non va bene, però
ripeto, è una realtà che va attenzionata, che va cercata, e questo è anche un invito che faccio a tutti gli altri ospedali della Sicilia o d'Italia, perché sono situazioni che, se vengono trascurate, portano a danni sempre maggiori per i nostri bambini. Eh sì, Michele. Sì, è una realtà davvero inquietante che ci ha descritto. Voi fate un lavoro meritorio, non possiamo che complimentarci naturalmente con il dottor Cipolla. A Palermo lo conoscete tutti, ma insomma è anche importante sottolinearlo qui in televisione. Ma indubbiamente l'effetto che fa presso di noi è un effetto sconvolgente. Noi pensiamo che vengono da voi quasi per non soltanto risolvere il problema immediato, si tratta di pronto soccorso, quindi è necessario un intervento medico urgente, ma anche come se fosse una struttura sociale, come se, che manca forse, perché poi dopo che voi ve ne occupate che succede? Beh, è una domanda che davvero coglie nel segno, perché per esempio, mi viene in mente un mese fa una mamma che ci ha portato un ragazzino di 12 anni, questa volta assuntore di cannabinoidi, che ci ha detto: non ce la faccio più ragazzi, aiutatemi voi, perché quindi, come dice lei, forse talvolta ci sostituiamo al territorio, a delle realtà che magari non sempre le persone riescono a trovare, e poi noi chiaramente attiviamo psicologi, assistenti sociali, abbiamo una situazione organizzativa che ci consente poi, assieme chiaramente alle forze dell'ordine, al Tribunale dei minori, al Tribunale ordinario, di valutare quelle che sono le varie soluzioni che si possono porre in questi casi. In genere poi si va o dall'assegno economico, dall'attività di messa in famiglie particolari, magari quando è il caso di staccare il bambino assieme alla mamma e metterlo in situazioni protette. Certo. Poi il territorio e le altre strutture chiaramente fanno la loro parte, però ecco, noi siamo presenti in questo e cerchiamo di dare l'input iniziale per cominciare un nuovo percorso. Davvero complimenti, dottor Cipolla, per il vostro meritorio lavoro, non soltanto prima di tutto per l'intervento medico immediato, ma anche per la supplenza che svolgete, perché poi svolgete un lavoro di supplenza, sostituite a quello che in realtà non c'è. Ci vorrebbe un'assistenza sociale molto maggiore e che purtroppo, come ci ha descritto lei, in molti casi viene a mancare. Io direi, Marco, se tu sei d'accordo, ci fermiamo qui, lasciamo il dottor Cipolla, lo lasciamo al suo lavoro, che è sicuramente molto importante. Noi riprendiamo la linea con te, Marco, ci rivediamo molto presto nel telegiornale. Adesso grazie a voi. Grazie Marco. Adesso vediamo se possiamo cambiare completamente argomento, tirare un po' il fiato, come è anche giusto che sia. Diamo un'occhiata alle stelle, lo facciamo con Marco Amato naturalmente. Vai Marco. Buongiorno e buon Halloween a tutti. Oggi è una festa molto particolare, un po' maltrattata e un po' misconosciuta, di cui vi vorrei parlare un po' e metterla un po' sotto i riflettori delle stelle. Ecco, vedete, Halloween è una festa che letteralmente nel linguaggio scozzese antico significa proprio festa di tutti i santi, la sera, per la precisione, di tutti i santi. La tradizione vuole che questa sia una sera dedicata all'assottigliamento del muro, della realtà che divide il mondo reale da quello del trascendente. È insomma una notte magica riconosciuta come una notte di maggiore contatto con l'entità dei defunti o l'entità dell'aldilà. C'è un avvicinamento, quindi c'è una comunicazione e la festa assume tanti connotati che sono quelli di contatto, di comunicazione e di celebrazione con chi non c'è più. Ecco, vedete, Halloween si compone di tante note caratterizzanti. Per esempio, il chiedere dolcetto scherzetto era proprio una maniera di omaggiare chi non c'è più come un do ut des per ricordare la presenza stessa della loro carineria. Anche nella nostra cultura siciliana, per esempio, è tipico il regalo dei morti ai bambini, ed ecco proprio è come una carezza che viene dal
dall'aldilà. Mentre invece abbiamo qua anche sul tavolo un Jack of Lantern. Che cos'è? È vero che proprio quando in questa notte, secondo la tradizione, gli spiriti si avvicinano agli umani, qualcuno sul far del giorno può trovare difficoltà a tornare nel suo mondo, e scavare le zucche e mettere dentro una lanterna era dare loro ospitalità. Quindi in realtà la zucca, che sembra un elemento molto pauroso, quasi da horror, in realtà è un dolcissimo agio che si dà magari a qualche spiritello monello che ha tirato tardi e non fa in tempo a tornare a casa. Ecco, vedete, oggi è una luna molto particolare, quella in Gemelli è quella proprio dello spirito, della goliardia, e sono entrato assolutamente nello spirito proprio oggi per augurarvi un Halloween veramente all'insegna della comunicazione, dello scambio e del divertimento leggero. Sicuramente i Gemelli sono un segno zodiacale che parla di comunicazione, e gli Aria oggi sono favoriti, quindi i Gemelli, Bilancia, Acquario sono sulla cresta dell'onda in termini comunicativi, relazionali, lavorativi e soprattutto amorosi. Gli incontri sono molto fortunati per questi segni, sempre in costante movimento. Chiaramente se va bene agli Aria va bene anche il fuoco, quindi il Leone recupera un po' di calma, l'Ariete riesce a socializzare bene e anche a vivere un po' d'amore, ci voleva. Sagittario, luna in opposizione, proprio voi siete quelli meno avvantaggiati dei segni di fuoco, ma riuscite comunque a valutare bene i problemi e anche a tenervene, se è il caso, un po' distante. L'aria chiaramente non fa il paio con la terra perché è molto più strutturata e meno mobile di lei, quindi Toro, Vergine e Capricorno avranno oggi una maggiore difficoltà relazionale, lavorativa ed economica, mentre invece gli acqua, scusate, hanno un po' di agitazione emozionale, in particolare i pesci, perché la luna è in quadratura, quindi i pesci oggi forse hanno fretta, hanno un po' di ansia per concludere una serie di cose a cui tengono tanto. Mentre invece gli Scorpione e i Cancro sono tutti fibrillanti per dei nuovi progetti Cancro che riguardano la casa e la ricerca affettiva, mentre invece gli Scorpioni hanno delle prospettive vulcaniche e ci stupiranno grandemente tra poco. E detto questo, vi rinnovo i miei auguri per un'ottima giornata e felice Halloween a tutti! Marco, anche per le prospettive vulcaniche degli Scorpioni, e complimenti per il tuo bellissimo cilindro. Allora, lo sapevate che il 31 ottobre del 1512 è una data da ricordare? Voi direte perché? Perché quel giorno Papa Giulio II ha presentato gli affreschi appena completati da Michelangelo, questi qui, per decorare la maestosa volta della Cappella Sistina, uno dei capolavori assoluti dell'arte dell'umanità, qualcosa di splendido, di magico. Se non ci siete andati, fate la fila per andarci assolutamente. Andiamo avanti di appena 5 anni. Il 31 ottobre 1517 Martin Lutero scuote l'Europa con le sue 95 tesi che appende lì alla porta della chiesa. Sebbene non le abbia esattamente affisse sulla porta del castello di Wittenberg, come spesso si narra e come mostra questa illustrazione, è certo che questo evento, le 95 tesi di Martin Lutero, hanno segnato l'inizio della riforma protestante, nasce il protestantesimo. E arriviamo al 31 ottobre del 1892, quando Doyle pubblica le avventure di Sherlock Holmes e l'inizio della scalata al successo dopo la delusione per la mancata carriera di medico. Lui era medico, no? Non andava tanto bene, si è messo dato alla letteratura, ed ecco qua i capolavori di Sherlock Holmes, il successo enorme che dura ancora oggi. Una curiosità, l'iconica frase "elementare Watson" non c'è in nessun racconto del celebre detective, è nata evidentemente dopo, forse anche dal cinema. Ancora, 31 ottobre 1926, scompare Harry Houdini, l'uomo che nessuna catena o camicia di forza o baule era riuscito a trattenere, è passato alla storia come il più grande illusionista di tutti i tempi. Lo stesso giorno, il 31 ottobre, il quindicenne Anteo Zamboni cerca di attentare, eccolo qua, giovanissimo, di attentare alla vita di Mussolini a Bologna, tuttavia non riesce a colpirlo
e viene linciato dalle squadre fasciste. Anteo Zamboni a Bologna. E poi questa che vedrete fra un momento, una delle sculture più, questa qui, imponenti e riconoscibili al mondo, il monumento nazionale del Monte Rushmore degli Stati Uniti, che ritrae i volti dei presidenti, di alcuni dei presidenti. La sua costruzione è stata ufficialmente completata il 31 ottobre del 1941, mentre il 31 ottobre del 2011 siamo diventati 7 miliardi, un dato impressionante che sorprende e imbarazza l'Occidente, che ha tassi di natalità sempre più bassa. Ma segnatevi quest'altra data: si prospettano 9 miliardi di abitanti nel 2050. Nel 2050 saremo 9 miliardi. E come ogni anno, il 31 ottobre, come ci ha ricordato Marco poco fa, Marco Amato, si festeggia Halloween. Sebbene in tanti credono che sia una festa nata in America, le sue origini vanno cercate invece qui, in Europa, in particolare in Irlanda, dove oltre 3000 anni fa si festeggiava l'antico Capodanno celtico, proprio fra il 31 ottobre e il 1 novembre. Ecco da dove nasce Halloween. Per concludere, il 31 ottobre del 61 nasce Larry Mullen, celebre batterista degli U2. Lui era alla ricerca di compagni, eccolo qua, guardate, bello come il sole, lì che in piena attività, e voleva fare una band e non aveva nessuno con cui farla. Aveva messo un volantino sulla bacheca della scuola e così quelli che sono arrivati erano gli U2, sono diventati gli U2. Adesso noi li ascoltiamo in Stuck in a Moment, bloccato in un momento. È un'esibizione che si è tenuta al Madison Square Garden per celebrare il 25° anniversario della Rock and Roll Hall of Fame. A questa sessione ha partecipato anche Mick Jagger, insieme con la figlia Elizabeth, che hanno registrato i cori di questa canzone degli U2, Stuck in a Moment. Grazie per essere stati con noi, a domani 1 novembre, buon 1 novembre, buon Halloween, buongiorno Sicilia. Afraid of anything in this world. There's nothing you can throw at me that I haven't already heard. I'm just trying to find a decent melody, a song that I can sing in my own company. Thought you were a fool, but darling, look at you. Hey, you gotta stand up straight, carry your own weight. These tears are going nowhere, baby. You got to get yourself together. You got stuck in that moment, now you can't get out. Oh, love, look at you now, stuck in that moment, and you can't get out. I was conscious, half asleep.